Sto riprendendo uno? No Guarda il pazzo che è la tua tavola Guarda il pazzo che è la tua tavola Infatti quello è questa tavola Questa tavola Stiamo piano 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 Scativo Guarda come salta fuori dall'acqua Fuori dall'acqua Stiamo nuovamente Adesso non andiamo più di grande Con i fiochi andiamo a farfatta con la margarina con la margarina